da qualche parte il mare sfida le rocce e appare tu hai sognato ancora poi una traversata per ritrovarti io ero lontano da quando da qualche parte il mare cospargeva di profumo la spiaggia e mille occhi non potremo mai distinguere sempre perché velati solo assistere le onde salate se per te è davvero una sfida si sente rullare il mare in questa casa fra le rocce il vento gonfia le onde dove da solo abito e penso come siamo lontani da vicino e come ci si senta prossimi distanti la luna è una falce viola il profumo di sale indride avessi le tue mani farei vasi per contenere tutti marosi ulisse il vento è alto sul mare lampeggia diamanti tra i flutti sento le voci delle sirene ma sono legato all'albero il viaggio ancora lungo sogno di tornare a ditaca i tuoi occhi remoti prossimi sono la sola stella polare se guardo oltre il mare strisce di luce orizzontali non sono separatori ma porte dove altro mare altra luce dove guardare oltre il mare senza sapere se esista un altrove quello non si può vedere soltanto strisce soltanto strisce di luce con le tue lunghissime dita posi un fiore in bilico su un tavolo di legno in bilico su un crepaccio bianco in bilico sul mare più agitato in bilico sul minimo pianeta in bilico sulle orbite del sistema solare in bilico sull'immensa galassia pulsante in bilico sull'universo illimitato in bilico trascurando il tuo gesto in bilico hai evocato quel tutto in bilico dove siamo e forse non siamo in bilico in bilico sull'universo illimitato in bilico sull'universo illimitato in bilico sull'universo si tr Henderson e Baktino sull'universo all'universo se poteva portano in bilico sull'universo Grazie a tutti.